Kings! Sììì! Sììì! Mancano solo 50 miglia all'Ossangele! Sìì! Ce l'abbiamo fatta! Sììì! Lo sai? Mi sorprende che nessuno ci abbia inseguiti! Siamo andati via lisci lisci! Sei il fottuto migliore! No, tu sei il fottuto migliore! Sì, ma non ce l'avrei fatta senza il tuo addestramento! Dai, fammelo vedere! Oh cazzo! No, dimmi chi ce l'hai! Sì! Guarda qui che meraviglia! Adesso noi abbiamo il potere! Questa antica eredità è toccata a noi! Kyle, renditi conto che abbiamo già in tasca la vittoria nella gara di stasera! Quei soldi sono nostri! Garantito! Sì, ho qui davanti dei tizi con un fanalino rotto! Oh, cazzo, è la polizia! Accosta, accosta! Tranquillo! Tranquillo, dimostrate rilassato! Chiaro? Non hanno niente su di noi! Saremo tranquilli e accondiscendenti, chiaro? Che cosa fai? No! Mi dici che cazzo stai facendo? Lì, agente McKenzie, chiedo rinforzi! I sospetti hanno girato a sud su Lexington Avenue! Ti sto seguendo! Oddio, maledizione, Kyle! Car Chase City, that's the name of the game! It was angry, now it's totally lame! KG, really fucking blue as a man! Now we're fucking headed for a total collab! Car Chase City ran away from the first! Thought that we wasn't, but we totally was! Car Chase City, now we're out of the map! Car Chase City, now I'm taking it, car! Now I'm taking it, car! Car! Non mi sono andato a staccarmi! Cazzo! Valedizione! KG, fucking put his foot on the gas! If I go to prison, I have to pick it in my ass! Fuck this shit, it's gone too far! Bello, che figata! E la macchina è gravemente danneggiata. I sospetti sono due maschi bianchi di corporatura robusta alla guida di una Cutlass Suprima Azzurra. John Chase City, now we're taking the lane! KG, blue and now we're going to start! Let's rock! Let's roll! Let me try to fill up your... Ci colleghiamo adesso con marca a bordo... Accidenti! Sì? E ciao ragazzi! Cazzo! Sono lì, volevo controllare. Va tutto quanto bene? Sì, sì, siamo a posto, a postissimo! Porca puttana! Dove siete ragazzi? Sì, siamo al drive-in! Stiamo guardando un bel film, sai? Corso Strenata 3, l'hai visto? No, quello non l'ho visto ancora. Sembra pauroso però. Sì, ti fa morire di paura! Pensa che sto tremando per quanto paura fa! Forte! Com'è andata quella riunione importante che avevate? Benissimo! Ce la racconto dopo che stai facendo perdere il film! Mi sa tanto che li ho seminati! Fermate la locchina! Oddio! Preach! Spin it, don't rock! Spin it, don't rock! Posso farcela, posso farcela! Grip it! Yeah! No! Stai troppo! Go! Ci servono i pompieri e un'ambulanza. Credo siano belli cotti. Grazie! Grazie! Grazie!